Ma chi è? Vediamo che è quasi pronta eh! Coraggio! Fermi, fermi! Ma noi abbiamo fame! Eh, pure io! Venite che è quasi pronta eh! Forza! Tu sei mezza pagnotta, no? Sì! E allora vieni qui a controllare il fuoco, via! Senti prete, è il fuoco che te lo controlli tu! Ma tu non sei il capo! Eh certo! Beh un capo è sempre capo! Cosa credi che controllare che il fuoco non si spenga è una cosa da bambini? È una cosa da capi! Dai, vieni qua, dai su, forza! Tu, distribuisci le ciotole e tu i cucchiai, via! Anzi, che si scuoce! Stai già un po' se è pronta, vieni un po'! Com'è? Va bene? È buona! E pure è buona! Dai, forza, su! Se magna! A me! A me! A me! A me! Arrivo, arrivo! Ecco qua! Ah, prete! Buoni soldi per pagarti questa bro taglia mica ce l'abbiamo! E chi ha chiesto i soldi? Allora che dovevamo fare? Dovevamo venire a qualcuno? No, consideratelo un regalo di compleanno! Chi è che oggi compie gli anni? Boh! Come boh? Io non so nemmeno quando sono nato! E neanche io! Boh, manco io! E tu? E che ne so! Nemmeno io! E allora, diciamo che oggi è il compleanno di tutti e festeggiamo! Va bene? Via, forza, festeggiamo! Al capo! Al capo? Sì, dai! Eccolo! Ecco qua! E' finita! E' finita! E' finita! Ciao, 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 ciao! Io per il mio compleanno vorrei avere sempre la panza piena, io vorrei avere due panze piene tutti i giorni, io vorrei avere tanta minestra, io vorrei diventare buona e andare in paradiso. Se te la senti in paradiso ti cacciano a caccia in cuore. E invece tu, si prete, cosa vorresti per il tuo compleanno? Ma io sono felice così. Ma se non c'è niente. Appunto. Ancora? Ancora, ancora, è finita. È finita, ancora. Io invece vorrei essere re, così ci serve che me lavano. È come la canzone, c'è chi ama la ricchezza e vestirsi come un re. Ma quale re? Quelli c'hanno un sacco da fare. Io voglio essere una nobile, non fanno niente. Ah sì? C'è chi non vuole fare niente e non vuole faticare. Ma per me, no, non va. Io preferisco un'altra cosa. Che cosa? Il paradiso. Dillo un po', Michele. Cantalo, cantalo, cantalo. Come dico io però. Paradiso. Paradiso. Bravo. La seconda. Paradiso. Paradiso. Adesso la terza, attenzione. Preferisco il paradiso. Preferisco il paradiso. Tutta insieme adesso, via. Paradiso. Un. Paradiso. Un. Preferisco il paradiso. Bravi, paradiso, paradiso. Paradiso, paradiso. Paradiso, paradiso, paradiso. Filippo. Che c'è? È venuto di via l'Olive. Mica le posso disputà. Eh, buongiorno. Buongiorno. Scusa, ecco, ho pensato a quello che mi ha detto e, insomma, allora, io vorrei confessare. Eh? Lo vorrei confessare. Qua. Non si può. C'è, signore, è dappertutto. Ah, bene. Paradiso, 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 preferisco il paradiso. Paradiso, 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 paradiso. Paradiso, paradiso, preferisco il paradiso.